a differenza di tanti è molto genuino così io l'ho conosciuto pensate la prima volta quando stavamo girando il video gli ho detto cosa fai tu nella vita e lui ha fatto agricoltore e pastore uno che si presenta a 13 anni così che aiuta il papà la mattina a mungere a parte uno scherzetto che mi ha fatto perché sono molto abili queste ragazze se guardate a sciavaccia dell'umenzino buzzone e allora ho detto facciamo il video di questa canzone ho scritto per lui questa canzone su misura come un sarto farebbe una giacca su misura per un modello e mi ha portato in campagna dove lui faceva aiutava il papà con le pecorelle una cosa bellissima che mi ha riportato indietro in questa meravigliosa terra e quando gli ho detto luca io adesso tu fai il tuo lavoro mungi pure che io ti riprendo con la telecamera beh questa cosa allucinante se c'è molto gusto di mungende a girare la salita ma ripruzzavo l'ottusoio del latte ragazzi sono stato due giorni che mi ricordavo quando anch'io da piccolo facevo i dispetti a mio fratello quando aveva bisogno del collirio gli mettevo il succo dei fichi nella una cosa meravigliosa mio mio fratello stava con gli occhi chiusi come un gattino per due mesi la cosa bella de gustoso de gustopizzinnoso che non hanno bisogno di grandi strumentazioni per dimostrare il loro talento ma hanno bisogno della natura degli uccellini che cantano intorno a loro e lui cantava una canzone molto conosciuta in sardegna me ne canta adesso due stroffe per come l'ho conosciuto io e da lì è nata poi questo nuovo singolo che vi presenteremo stasera lui cantava mentre munggeva in questo modo io e sa di blu pella che su signore non sa muttitu parisi sa capela avro supritu gamos peditu No, datteru di Gizu, usama maga pregadu, sor bene progifizu, gandossamente non s'assinado. Si solo amos kirimu, indunateru queru, no es kirmentigamu, saspenda bonar balas gangeru, ma quina amore santo, nois emus progircare, prena arder galabantu, a terra fida desenerare. Grazie. Brava Luca! Naturalmente lui vive ancora in prima persona l'emozione, l'emozione quella tanta. Stiamo lavorando con questo ragazzo perché ancora lui deve giocare, deve andare a scuola e poi chissà che un giorno magari la prenda seriamente e faccia questa. Infatti questa canzone che è nata proprio su misura per lui dice Cantu gamminu ancora baddevagere, che pumas debuzzone apodegreschere, saoghe e cristallina ma non è facile, a tenne d'alta questa melodia e questa sartidale. Luca Rocca debutta con questo singolo qui a Porto Torres davanti al suo popolo perché la mamma è nata qua, la nonna è di Porto Torres, il padre è di Gavoi e da questo miscuglio nasce questo nuovo artista sardo, terra amata. Cantu gamminu ancora baddevagere, che pumas debuzzone apodegreschere, saoghe e cristallina ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale. Cantu gamminu ancora baddevagere, ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale. Amore calcolosa non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d'alta questa sartidale ma non è facile, a tenne d di maestro che hai a fianco ascoltalo sempre